Ciao a tutti, io sono Emanuele e benvenuti nella mia cucina. Oggi voglio farvi una ricetta che si intona benissimo con una festa che ci sarà domani, è la festa di San Valentino, la festa degli innamorati. Dunque farò degli gnocchi di pane, io utilizzerò un pane di noci, con un sughetto di molluschi. Io utilizzerò dei panini alle noci perché voglio dare un gusto particolare agli gnocchi. Dunque prendiamo il nostro pane raffermo e lo inzuppiamo per bene con del latte. Prendo il pane, lo strizzo per bene. Ecco qua. Lo metto nel frullatorino. Il risultato che otterrete deve essere simile a questo, una purea deve essere. Ecco, a ciò vado ad aggiungere un uovo, del sale, parmigiano e mescolo. Quando poi il tutto sarà omogeneo, inserisco la farina. E se dovesse risultare troppo molle l'impasto, aggiungete un pochettino di pangrattato e impastate di nuovo. Ed ecco fatto, l'impasto per i nostri gnocchi è pronto. Per fare gli gnocchi allora prendiamo la nostra pasta e facciamo un cilindro. Potete pure infarinarla intorno, tanto poi si andrà a sciogliere nell'acqua la farina. Allora prendiamo il nostro cilindro, lo tagliamo parti meno uguali e prendendo un pezzo alla volta andiamo a fare delle striscioline. Poi basta tagliare in questo modo. E voilà, avete i vostri gnocchi pronti. Io vi consiglio di dargli sempre un'infarinatura e se volete potete anche dargli un'altra forma, magari farli, che so, rotondi. Dopo che abbiamo finito tutti i nostri gnocchi, andiamo a fare il sughetto. E ho messo a bollire dell'acqua che ci servirà poi per gli gnocchetti e sto scaldando una padella. La sto scaldando per le nostre cozze, che dunque metteremo in padella. Fiamma veramente alta, deve essere incandescente la padella. Lasciamo lì con un bel coperchio. Di tanto in tanto poi aprite e mescolate. E quando si saranno aperte tutte le cozze, spegniamo la fiamma e spostiamo il tutto in un contenitore, lasciando anche il liquido di cottura. Ecco, a questo punto prendo dell'aglio in camicia, un pochettino di olio, lascio scaldare a fiamma viva. E non appena l'olio sfrigola, butto le vongole. Ecco, lasciatele un attimino senza coperchio. E poi coperchio. E anche qui, quando vedete che si sono aperte tutte, spegnete la fiamma.
togliete dalla pentola e lasciate anche qui l'acqua di cottura. Ecco, andiamo adesso a togliere le cozze e le vongole dai buchi. Adesso facciamo il sughetto, mettiamo olio, appena si scalda bene la padella, pomodorino datterino tagliato a quarti e lasciamo leggermente cuocere. Nel frattempo prendiamo del prezzemolo e lo tritiamo per bene, ci servirà per decorare il piatto. Poi mettiamo le nostre cozze e vongole con l'acqua di cottura. E alziamo per bene la fiamma. Nel frattempo prendiamo i gnocchi, guardate qua che belli, e li buttiamo nell'acqua. Questi gnocchi sono già abbastanza saporiti, quindi se volete potete anche non mettere il sale nell'acqua, prima assaggiateli, dovete assaggiare tutto. Dopo un paio di minuti prendete gli gnocchi e li scolate in padella. Eccoci qui, dopo un po' che vanno, spegnete tutto e andiamo ad impiattare. Mettiamoci giusto un tocco di verde, ecco poi una spruzzatina della nostra salsina, aggiungiamo il prezzemolino fresco e buon appetito! E se ti è piaciuta questa ricetta oppure se sono stato solamente simpatico, iscriviti al mio canale YouTube Chef Emax o visita il sito www.chefemax.com. Grazie, ciao!